Musica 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 Ma tu chi sei? Io sono il Brigante Spagatessa e sono qui per spaccarti la testa. Eh sì, e invece mi chiamo Giampuia e sono qui per prendere i conti. Oh mia, la mia zitti di gnocola. E io invece te la rompo lo stesso e la tutto fino a tre, alle uno e alle due e alle tre. E io mi sento finito. E io però è finito eh. E allora, se avete finito, allora io, e allora io, vi sento finito. E allora finisila. E... E io non so che la spregolazione. Gianduia! Gianduia! Tu... hai bastonato... il mio fedele servitore! L'obbrigante Spagatessa! Chi è solmè che ci ha sfragitato la testa? E allora tu la pagherai! Guardi che da buon italiano ce l'impoletta! La pagherai da il Romano! Gianduia! Preparati! Perché? Perché è giunta la nuova ora! Alchimia! Stregoleria! A me i poteri! Di tua zia! Sanzitta! Alchimia! Stregoleria! A me i poteri! Della pastoreria! Cia! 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 A me i poteri! Ah! Ah! Sì! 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 Quando le Natale si fanno anche ai brutti e cattivi, con la speranza... che possano diventare belli e buoni! Le gesta, le gesta! Ma vanna le cianciole! signor popolatone cacciò a papira lo scopriò la sacotta che io adesso la raggiungo alla slitta perché l'ho ancora un minuto un minutino ma mi premeva a dire le cose a questo colto e rispettabile pubblico don dal gallico don io che sono gianduia e sono un puratino a tutti i loro signori ci faccio un bel inchino vi mando un bel bacino e se questa farsa a voi tutti è piaciuta e allora voi fateci un applausino musica a questo a questo Grazie a tutti Grazie a tutti Abbiamo finito Vi auguro buon Natale Buone feste E se non avete ancora poterla vedere i colattini